Nel cuore dell'Oceano Atlantico si trova un'isola quasi del tutto priva di risorse naturali. È isolata dal resto del mondo e si trova proprio sulla rotta delle tempeste atlantiche. Geograficamente qui dovrebbe esserci soltanto uno scoglio disabitato, uno di quei puntini sulla mappa a cui nessuno pensa mai. E invece i fatti raccontano l'esatto contrario. È uno dei paesi più ricchi al mondo, abitato da oltre 60.000 persone. E qui sorgono due domande alle quali cercherò di rispondere: perché vivere in un luogo tanto remoto? E come ha fatto una minuscola isola senza risorse a trasformare le catastrofi più devastanti del pianeta in una fonte di guadagni colossali? Partiamo da ciò che sappiamo delle Bermuda. Sentendo questo nome, molti immaginano subito il Mar dei Caraibi, da qualche parte tra Giamaica, Porto Rico e Bahamas, con clima tropicale, acqua calda e palme. È un'immagine che viene spontanea, ma è profondamente sbagliata, ed è la prima cosa da chiarire prima di andare avanti. Le Bermuda non hanno nulla a che fare con il bacino caraibico, sono completamente sole nel mezzo dell'Atlantico settentrionale. Guardiamo la mappa. La terraferma più vicina non è un'isola confinante, come si potrebbe pensare, bensì la costa della Carolina del Nord, precisamente Capo Hatteras, circa 1000 km più a ovest. L'isolamento diventa ancora più evidente guardando dalla parte opposta. Partendo dalle Bermuda e navigando verso est, la prima terra compare soltanto davanti al Marocco. Sono quasi 5.000 km di oceano sconfinato, nessun'isola vicina con cui commerciare, nessun arcipelago capace di assorbire la furia dell'oceano, solo un puntino in un'immensità blu. E qui sorge una domanda: da dove è spuntata quest'isola nel cuore dell'oceano, dove in teoria non dovrebbe esserci terra? La risposta, come si è scoperto, non si trova in superficie, ma molto più in profondità, nella turbolenta storia vulcanica dell'isola. In realtà, le Bermuda sono soltanto la cima di un enorme vulcano sottomarino estinto, noto come Bermuda Rise. E per comprendere la natura dell'isola bisogna tornare in un passato remotissimo. Milioni di anni fa, un'eruzione sottomarina spaccò il fondale oceanico e dalla frattura eruppe la lava. A poco si accumulò, formando una gigantesca montagna sottomarina alta circa 4.500 metri dal fondale. Col tempo il vulcano si spense e cominciò lentamente a sprofondare nell'oceano. Fu proprio allora, secondo i geologi, che accadde la cosa più interessante. Milioni di minuscoli organismi marini iniziarono a costruire barriere coralline. Durante le ere glaciali il livello dell'oceano si abbassava e poi risaliva. Così le barriere affioravano periodicamente in superficie. Vento e onde frantumavano i coralli in sabbia. La sabbia si compattava diventando calcare. Da qui deriva un fatto che sorprende molti turisti. Alle Bermuda non si cammina su roccia vulcanica, ma su antiche barriere coralline fossilizzate, cresciute per milioni di anni sulla cima di un vulcano spento. Ma questa origine ha anche un lato oscuro. Quasi tutta l'isola è formata da calcare poroso. Qui, dunque, non esiste una sola fonte naturale d'acqua dolce, né fiumi, né laghi, né falde acquifere profonde. L'acqua piovana filtra semplicemente nella roccia e si mescola con quella salata del mare. Per i primi coloni fu quasi una condanna, un'isola lontana, oltre 1.000 chilometri dalla più vicina riserva d'acqua dolce e, allo stesso tempo, completamente priva di acqua propria. L'acqua è alla base della vita. Senza una fonte stabile non si possono coltivare i campi né sfamare una popolazione numerosa. Sembrerebbe che questo solo fatto basti a rendere l'isola inabitabile. Eppure una via d'uscita fu trovata, una soluzione ingegneristica semplice e a modo suo geniale: i celebri tetti bianchi a gradoni delle case delle Bermuda. Per ora però osserviamo le acque che circondano l'isola. Le Bermuda si trovano nel cuore del Mar dei Sargassi, uno dei mari più insoliti del pianeta. È l'unico mare al mondo senza coste. I suoi confini non sono tracciati dalla terra, ma da un sistema di correnti oceaniche che ruotano formando un gigantesco e lento vortice. Ma dietro questa stranezza geografica si nasconde qualcosa di ancor più importante. Il clima delle Bermuda dipende da un fattore preciso: la corrente del Golfo. Formalmente l'isola si trova a nord del Tropico del Cancro, dunque già fuori dalla fascia tropicale, ma lì vicino scorrono acque calde della corrente del Golfo. Così il clima ricorda più i Caraibi che le stesse latitudini dell'Atlantico. In pratica la corrente del Golfo agisce come un termostato naturale, mantiene per tutto l'anno un clima mite e caldo alle Bermuda e permette alle barriere coralline di sopravvivere molto più a nord che in qualsiasi altro luogo del pianeta. Ma questo
calore ha anche un prezzo. La stessa acqua calda, che rende mite il clima dell'isola, alimenta alcune delle tempeste più distruttive della Terra, e la posizione geografica delle Bermuda le trasforma in uno dei primi bersagli degli uragani atlantici che risalgono la costa orientale del Nord America. L'isola si trova letteralmente sulla linea del fuoco. Le Bermuda vengono colpite regolarmente da uragani di categoria 3 e 4, talvolta persino di categoria 5. Non ci sono montagne capaci di frenare il vento, né grandi isole vicine in grado di assorbire parte dell'impatto. Tutta la potenza dell'Atlantico si abbatte sull'isola senza alcun riparo. Davanti a tutti questi fatti sembra inevitabile una sola conclusione: un'isola piatta e solitaria, senza fiumi né risorse naturali e costantemente minacciata dagli uragani, avrebbe dovuto restare per sempre uno scoglio disabitato. E per molto tempo fu proprio così. Per milioni di anni le Bermuda rimasero in completa solitudine. Persino quando gli europei aprirono le rotte marittime verso l'America, l'isola restò intatta. Poi, nel 1505, il navigatore spagnolo Juan de Bermúdez si imbatté per la prima volta in questo lembo di terra e fece una scoperta inaspettata. Lì non aveva mai vissuto nessuno, non c'era anima viva, nessuna popolazione indigena, a differenza delle isole caraibiche, dove a quell'epoca esistevano già società evolute. A causa della loro estrema lontananza, le Bermuda erano rimaste terra nullius, una pagina bianca sulla mappa del mondo. Ma stranamente agli spagnoli l'isola non interessò. Avvicinandosi alla costa, le navi di legno finivano spesso contro le barriere coralline nascoste e colavano a picco, e i pochi che riuscivano a raggiungere vivi la riva sentivano di notte urla agghiaccianti provenire dalla foresta, come se l'isola fosse abitata da demoni. Gli spagnoli la battezzarono Isola dei Diavoli e preferirono tenersene alla larga. La spiegazione però era molto più semplice. Quei versi spaventosi erano in realtà i richiami degli uccelli locali chiamati cahau durante la stagione degli amori. Alle loro grida si univano i grugniti dei maiali rinselvatichiti rimasti dopo i naufragi. Ma per la gente dell'epoca non faceva differenza. L'isola era considerata maledetta. 100 anni dopo, una catastrofe di enormi proporzioni finì per costringere gli uomini a stabilirsi su quell'isola diabolica. Nel 1609 la nave inglese Sea Venture trasportava coloni verso la colonia di Jamestown, da poco fondata in Virginia. Durante il viaggio fu travolta da una tempesta violentissima, imbarcava acqua a un ritmo impressionante ed era destinata ad affondare in pieno oceano. Poi l'ammiraglio avvistò le Bermuda all'orizzonte e prese una decisione disperata: incagliare di proposito la nave sulle barriere costiere, pur di impedirle di sprofondare nell'Atlantico. Il piano funzionò. Tutte le 150 persone a bordo sopravvissero. Trascorsero i 10 mesi successivi sull'isola, smontando i resti della Sea Venture e usando il legname locale per costruire 2 nuove imbarcazioni. Solo allora i coloni poterono riprendere il viaggio verso Jamestown, ma le Bermuda avevano già lasciato su di loro un'impressione indelebile. Si scoprì che l'isola non era affatto maledetta, al contrario, era un luogo di sorprendente bellezza. Alcuni decisero di rimanere per assicurare all'Inghilterra i diritti su quella terra, e già nel 1612 le Bermuda divennero ufficialmente una colonia inglese. Ma fondare un insediamento e riuscire a sopravvivervi sono 2 sfide molto diverse. Il problema principale dell'isola, come ormai sappiamo, era la totale assenza di acqua dolce. I coloni dovettero risolverlo immediatamente. La soluzione che trovarono era così semplice ed efficace che col tempo diventò il simbolo di tutta l'architettura delle Bermuda. I tetti delle case venivano costruiti in calcare locale, modellati nella caratteristica forma a gradoni e poi dipinti di bianco. La vernice rifletteva i raggi solari e aiutava a mantenere l'acqua più pulita. Quando pioveva, ogni gradino rallentava il flusso, permettendo di raccogliere quasi ogni goccia. Poi l'acqua scorreva lungo le grondaie fino alle cisterne sotterranee.
Ancora oggi le norme edilizie delle Bermuda impongono a ogni abitazione di raccogliere l'acqua piovana proprio in questo modo. Risolto il problema dell'acqua, i coloni si trovarono davanti a quello successivo, l'economia. Ben presto divenne chiaro che coltivare tabacco e altre colture redditizie era inutile. L'isola era troppo piccola e lo strato di terreno fertile sopra il calcare troppo sottile per competere con le piantagioni della Virginia. La domanda era inevitabile: se sull'isola non si poteva coltivare nulla e non c'erano risorse minerarie, su cosa si poteva costruire un'economia in mezzo all'oceano? La risposta venne da sé: sfruttare l'oceano stesso. Le Bermuda cambiarono rotta. Con il cedro delle Bermuda, un legno locale di eccezionale robustezza, iniziarono a costruire navi rapide e maneggevoli che presto divennero famose ben oltre i confini dell'isola. L'agricoltura passò in secondo piano e le Bermuda si trasformarono in una vera potenza marittima. I loro abitanti controllavano una parte significativa del commercio regionale del sale, ma c'era un'altra fonte di guadagno: la guerra di corsa, cioè una forma di pirateria legalizzata dallo Stato. Le autorità concedevano ai capitani il permesso di attaccare le navi delle potenze nemiche, catturarle e impossessarsi del carico. Per molto tempo fu proprio questa attività a sostenere gran parte dell'economia dell'isola, ma l'epoca delle navi a vela finì e la guerra di corsa fu ufficialmente vietata. L'isola si ritrovò di nuovo sull'orlo di una crisi economica e le Bermuda dovettero cercarsi un ruolo completamente nuovo. Per capire come le Bermuda siano tra i paesi più ricchi del mondo, bisogna prima scoprire a chi appartengano davvero. È diffusa l'idea che siano uno stato indipendente. L'isola ha una propria bandiera, una squadra olimpica e persino una valuta propria, ancorata al dollaro statunitense. Ma in realtà non sono indipendenti. Le Bermuda restano un territorio britannico d'oltremare, il più antico tra quelli ancora esistenti. Eppure il rapporto dell'isola con Londra non funziona come ci si potrebbe pensare. Ed è in questa struttura che sta la chiave della sua prosperità. Le Bermuda godono di un'autonomia quasi completa. Hanno un proprio Parlamento, uno dei più antichi al mondo, ancora attivi senza interruzioni, in funzione dal 1620. Gli abitanti eleggono il proprio primo ministro e approvano le leggi interne. Alla Gran Bretagna restano soltanto la difesa e la politica estera. Fu proprio questa autonomia quasi totale a dare all'isola un vantaggio decisivo. Poiché le Bermuda potevano stabilire da sole le proprie leggi, potevano costruire anche un sistema fiscale proprio e scelsero di non tassare affatto gli utili delle imprese. La combinazione tra protezione britannica e stabilità politica, da un lato, e una libertà quasi illimitata nella politica finanziaria, dall'altro, rese l'isola una delle giurisdizioni più attraenti per il business mondiale. A un certo punto fu chiaro che non serviva più costruire navi o praticare la guerra di corsa. Era più redditizio diventare un porto sicuro, ben regolamentato e quasi esentasse per i capitali di tutto il mondo, ma le Bermuda andarono oltre il solito paradiso fiscale. Scelsero una nicchia molto specifica e incredibilmente redditizia. Se ripercorriamo la storia dell'isola fino a quella stessa tempesta che portò qui i primi abitanti, la logica diventa evidente. Gli abitanti delle Bermuda conoscono meglio di chiunque la natura delle catastrofi più devastanti del pianeta. Su questa conoscenza hanno costruito la loro economia. Per capire come l'isola guadagni miliardi da tutto questo, bisogna introdurre un concetto: la riassicurazione. Sembra noioso, ma è questo meccanismo a evitare il collasso dell'economia mondiale dopo ogni grande catastrofe. Per dirla in modo semplice, la riassicurazione è un'assicurazione per le compagnie assicurative. Sì, è proprio una tautologia. Immaginiamo che la Florida venga colpita da un uragano di categoria 5. Una normale compagnia assicurativa, chiamiamola per esempio Vento Sicuro, riceve di colpo 100.000 richieste di risarcimento per le case distrutte. Deve pagare in una sola volta miliardi di dollari e da sola non può farcela. La compagnia fallisce, le persone restano senza risarcimenti e l'economia regionale sprofonda nella crisi. Per evitarlo, le compagnie assicurative comprano a loro volta un'assicurazione per se stesse, trasferendo parte del rischio a società specializzate. La maggior parte delle grandi compagnie mondiali specializzate nella riassicurazione ha sede nella capitale delle Bermuda, Hamilton.
lo status speciale di territorio britannico d'oltremare, l'assenza di imposte sugli utili e la vicinanza all'America, dove si trovano alcuni degli immobili costieri più costosi al mondo, hanno insieme trasformato le Bermuda nel centro mondiale della riassicurazione. Quando gli Stati Uniti vengono investiti da un potente uragano, quando il Giappone è scosso da un devastante terremoto o gli incendi in California distruggono interi quartieri, una parte considerevole della ricostruzione viene spesso finanziata proprio dalle compagnie delle Bermuda. Secondo alcune stime, dopo i più grandi uragani americani degli ultimi anni, queste società hanno coperto circa un terzo di tutti i risarcimenti assicurativi. In sostanza, una minuscola isola sperduta nell'oceano si è trasformata in un gigantesco ammortizzatore finanziario, capace di attenuare le conseguenze delle catastrofi più devastanti in tutto il mondo. Negli ultimi anni, però, in questo sistema ben rodato è apparso un nuovo fattore, il riscaldamento globale. Con l'aumento delle temperature si scalda anche l'oceano e l'acqua calda, come visto, è il principale carburante degli uragani. Di conseguenza, le calamità naturali non solo diventano più frequenti, ma anche più distruttive. Gli uragani si rafforzano, le piogge si fanno più intense e le mareggiate più pericolose. Sarebbe logico pensare che per un paese che guadagna assicurando le catastrofi altrui, l'aumento del numero e della violenza dei disastri sia una minaccia per le Bermuda stesse, ma è accaduto l'opposto. Le Bermuda hanno cominciato a guadagnare ancora di più. Il meccanismo è semplice. Più crescono i rischi globali, più le normali compagnie assicurative cercano di trasferirli ai riassicuratori. La domanda di servizi riassicurativi delle Bermuda è aumentata bruscamente e con essa anche i prezzi. Oggi le compagnie locali possono applicare premi assicurativi molto più elevati. Per valutare con precisione i rischi assumono i migliori climatologi, meteorologi e analisti di dati di tutto il mondo e grazie a complessi modelli matematici calcolano dove e con quale forza colpirà il prossimo uragano. Non è un gioco d'azzardo, è un'attività studiata nei minimi dettagli. Ma cosa significano operazioni miliardarie simili per gli abitanti dell'isola? Nonostante la loro enorme influenza sull'economia mondiale, le Bermuda restano minuscole. L'intero territorio misura circa 54 km quadrati. Per fare un confronto, Manhattan da sola è più grande dell'intero territorio delle Bermuda. Su questo lembo di calcare vivono circa 64.000 persone. Eppure, grazie ai ricavi della riassicurazione, le Bermuda sono sempre tra i paesi con il PIL più alto pro capite. Qui questo valore supera regolarmente i $100.000 all'anno, mentre in Russia, per fare un confronto, si aggira intorno ai 18.000. Il livello di benessere è davvero impressionante. Le strade sono in condizioni eccellenti, le infrastrutture resistono agli uragani più violenti e la qualità della vita è tra le più alte al mondo. Quando una tempesta colpisce direttamente le Bermuda, l'isola torna rapidamente alla normalità. Le case con i celebri tetti a gradoni sono costruite per resistere ai venti più forti. Le cisterne sotterranee continuano a fornire acqua agli abitanti, mentre la rete elettrica è progettata per essere ripristinata in tempi brevissimi. Ma anche questo quadro ha un rovescio della medaglia. L'isola non ha risorse minerarie né grandi terreni agricoli e dispone di pochissima produzione propria. Deve quindi importare praticamente tutto: carburante, materiali da costruzione, automobili e gran parte degli alimenti. Tutto arriva in aereo o via nave, attraversando centinaia di chilometri di oceano aperto. Aggiungete la fortissima domanda di abitazioni da parte di ricchi finanzieri e dirigenti di multinazionali e otterrete uno dei paesi più costosi al mondo. Alla fine davanti a noi c'è un vero paradosso geografico, un'isola dove, secondo ogni logica, dovrebbe essere impossibile vivere. Non ci sono fiumi né risorse minerarie, è completamente isolata e si trova proprio sulla traiettoria degli uragani più potenti dell'Atlantico. Eppure, grazie all'ingegno umano, a soluzioni ingegneristiche innovative e a un calcolo preciso delle dinamiche del mercato mondiale dei rischi finanziari, le Bermuda hanno trasformato le proprie debolezze in una fonte di ricchezza colossale. È per questo che oggi questa minuscola isola svolge nell'economia mondiale un ruolo molto più importante di quanto si potrebbe immaginare guardandola semplicemente su una mappa. Grazie a tutti per avermi seguito, alla prossima!